A mezzanotte è la festa mia raga E mi preparo la torta, no scherzo Solo sto pezzo perché mi ha preparato il King Tanto per fare la figa E facciamo un pazzo della torta Tutti gli anni la prepariamo noi Io questo faccio, le quelle palette Eccola qui, guardate che carina Adesso ci mettiamo un chilo di Nutella Raga a mezzanotte è il mio compagno Fate i migliacuri Ok, adesso la crema pasticcera Fatta dal King, raga c'è Quanta era buona, mamma mia Ok, spalmiamola Stavo a fare un macello Comunque la panna Facciamo uno strato E poi facciamo il secondo strato, sempre Nutella, crema pasticcera e panna Questo è quello che si dice brutta ma buona Era bella a vedere ma era buonissima Tutti antipastini, cosettine, carime Perché aspettiamo la mezzanotte E festeggiamo insieme, abbiamo sempre fatto così Io il King Festeggiamo più mezzanotte prima che il giorno dopo La frittata di pasta, raga, guardate quant'era bella Raga era perfetta Era bellissima Mangiamola Ok, adesso vedete quello che ho mangiato Questo pezzo di pasta Buona la frittata di pasta, raga Un po' di pezzettini di mortazza Buona Potatine fritte Con sopra il cheddar E i wustel Buone, che ha maionese Arrosticini e Ok, bruschetta con Gorgonzola e Mascarpone Arrosticini Buonissimi E adesso, raga La torta Ripeto, la brutta ma buona Tanti auguri a me Io felicissima Guardate dentro Com'era perfetta Grazie King Ti amo Oddio, raga Assaggiamo Ok, raga Quindi Auguri a me E auguri a tutti Quelli sono nati il 17 luglio Ciao raga Buonanotte Ciao